Questo stile moderno a certe volte mi fa soffrire, guardi. Perché siamo troppo buoni. Io sono troppo buono. Sì. Perché è vero che ho... Vabbè, lasciamo perdere. Lasciamo proprio perdere. Ma se lo sapete cosa è da perdere, che non ce l'ha spiegato. Ehi, lui se la piace, ma poi a un certo momento... Perché si posiona. Vorrei cantare una canzone che adesso... Questa è una canzone popolare. Voglio cantare da solo. Perché essa mi viene meglio. Canzone popolare che dice presso a poco così. La bella lava il fosso... La bella lava il fosso, al fosso a risentare... E il fosso a risentare... Ehm... Praticamente la va il fosso a risentare... E intanche la risentare... E intanche la risentare... E intanche la risentare... E si cascala nel... Ehm... Ehm... Si. La svalsa gli occhi al cielo... Ehm... Gli occhi al cielo... Ehm... La svalsa gli occhi all'onda... e la vide un pescato o i pescatori dell'onda pescatemi l'anello o i pescatori dell'onda pescatemi l'anello e pescatemi l'anello e la pescatemi l'anello pescatemi l'anello e la pescatemi l'anello sono con lei? dipendo dalla cifra quando l'avrai pescato un regalo ti farò e un regalo ti farà lo farò scusi per gentilezza che intenzione di regalo che regalo che regalo c'è intenzione di farci a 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 oi cosa hai capito? oi pescatemi l'onda che cosa hai capito? che cosa hai capito?